Sparpagliatevi! Chiunque sia stato non può essere lontano! Se la merce lascia la proprietà, ci rimettiamo il culo! Ehi, bastardo! Spera solo di piccarsi subito la pallocca là in testa! Sparpagliatevi! Chiunque sia stato non può essere lontano! Se la merce lascia la proprietà, ci rimettiamo il culo! Sparpagliatevi! Chiunque sia stato non può essere lontano! Se la merce lascia la proprietà, ci rimettiamo il culo! Chiunque sia stato non potente! Grazie a tutti